Piacere, bella giocata, grazie, mi dispiace, un grave errore, la giustizia pretende il castigo. Salve, bella giocata, grazie, mi dispiace. Ops, la mia magia ti farà a pezzi. Salute, bella giocata, grazie, mi dispiace, un grave errore. La tua anima soffrirà. Salute a te, bella giocata, ti ringrazio, mi dispiace per ciò che è successo, è stato un errore, gli elementi ti distruggeranno. Salute, viandante, bella giocata, ti ringrazio, chiedo scusa, non proprio quello che volevo, ti darò la caccia. Il piacere è mio, bella giocata, grazie, mi dispiace, sono stati compiuti errori, sarò la tua morte. I miei saluti, bella giocata, un sentito ringraziamento, mi dispiace, un errore naturale, la natura si opporrà a te. Salve, bella giocata, grazie, chiedo scusa, non proprio come avevo programmato. La luce ti brucerà. Ehi, salve, bella giocata, ti ringrazio, mi dispiace per ciò che è successo, un deplorevole errore. Ti schiaccerò.